Dim to all, tante volte avete sentito parlare di questa tecnologia e sicuramente molti di voi l'hanno già utilizzata. Dim to all in italiano significa dimerare verso il caldo. Quindi questa tipologia di prodotti vi permette di ottenere alla massima luminosità una luce un pochino più fredda, in questo caso 3000 gradi Kelvin, o una luce più calda fino a 1800 gradi Kelvin. LEDCO ha sviluppato una striplet Dim to Warm con una tecnologia proprietaria molto interessante. Io sono Flavio e questo è un nuovo prodotto della LEDCO. Questa nuova strip vi permetterà di ottenere l'effetto luminoso che per anni abbiamo avuto con le vecchie alogene, cioè una dimerazione morbida che vi permetterà, andando verso il basso con il dimmer, di ottenere una luce più calda. Il prodotto, grazie ai microprocessori che vengono installati a bordo della pista, vi permetterà di utilizzare un tradizionale dimmer PWM, uno dei dimmer che potete trovare sul nostro catalogo, che lavorano sul secondario del trasformatore, quindi dimmer tradizionali. Questo semplifica di molto l'installazione del prodotto e ne abbassa i costi di acquisto. Ora vi mostro il funzionamento della strip Dim2Warm. Questa è la regolazione con la massima luminosità, emette una luce 3000 gradi Kelvin. Andando a diminuire la luminosità, il prodotto fa una luce sempre più calda fino a raggiungere 1800 gradi Kelvin. Mentre cambia temperatura di colore, diminuisce anche l'intensità luminosa, quindi simula esattamente quello che avveniva ed era anche molto apprezzato nelle lampade con filo incandescente, il filo in tungsteno all'interno. Al minimo della regolazione del dimmer, la strip farà pochissima luce con una gradazione molto molto calda. Questo prodotto è disponibile in bobine da 5 metri e 24 volt di tensione di alimentazione. L'elevato numero di chip per metro, 196, vi permetterà di avere un effetto luminoso privo di puntini, per cui come nel campione che vi sto mostrando, voi non vedrete l'effetto puntinato sullo schermo del profilo. Vi ringrazio e vi do appuntamento alla prossima.